Giovanni Pascoli I due fanciulli Era il tramonto Ai garro li trastulli erano intenti Nella pace d'oro dell'ombroso viale I due fanciulli Nel gioco serio al pari d'un lavoro Corsero a un tratto Con stupor dei tigli Tra loro parole grandi più di loro A sé videro nuovi occhi Sipigli non più veduti E l'uno e l'altro esangue Ne teno i diti si trovò l'artigli E in cuore un'acre bramosia di sangue E lo videro fuori Essi fratelli L'uno e l'altro per il volto e il sangue Ma tu pallida O i tuoi cari capelli stappati e pesti O madre Pia Venivi sul loro e gli staccavi Li uncelli Ed è a letto intimasti Ora cattivi A letto il buio li fasciò Gremito d'ombre più dense Vaghe ombre che pare Che d'ogni angolo al labbro Alzino il dito Via via Fece più grosse onde E più rare E l'orso inghiosso Per non so che nero Che nel silenzio Si sentì a passare L'uno si volse E l'altro ancora Leggero Nel buio udì D'un cuore non lontano Il calpestio Dell'altro passeggero Dopo breve ora Tacita Pian piano Venne la madre Ed esplorò Col lume Velato un poco Dalla rosa a mano Guardò sorpresa E buoni Oltre il costume Dormirli vide L'uno all'altro Stretto Con le sue bianche Alucce Senza piume E rincalzò Con un sorriso Il letto Uomini Nella truce ora Di lupi Pensate all'ombra Del destino ignoto Che ne circonda E ai silenzi Cupi Che regnano Oltre Il breve suon Del moto vostro E il fragore Della vostra guerra Ronzio D'un ape Dentro il bugno vuoto Uomini Pace Nella prona Terra Troppo è mistero E solo Chi procaccia Ad aver fratelli In suo timor Non erra Pace Fratelli E fate Che le braccia Ora e poi Tenderete Ai più vicini Non sappiano Alla lotta E la minaccia E la minaccia E buoni Veda voi Dormirne lini Placidi e bianchi Quando non intesa Quando non vista Sopra di voi Si chine la morte Con la sua lampada C'è chi sa C'è chi sa Grazie a tutti